In questo cielo le stelle sono splendenti e ci sono luci brillanti e divertenti Belle e bellissime dai mille colori, sono le Glimmys che accendono i cuori Glimmys! Wow! Per Glimm di Rindina! Chi avrà abbandonato questa bontà? E' andata bene, Gracchio! Quella sciocca Glimmys ha preso la mia torta di mori! La magia nasconde il loro villaggio ed ecco perché le farò venire tutte da me! Caspiterina, questa torta è Glimmys! Deliziosa! Ce n'è ancora la Vugna! Noi Glimmiamo di fame! Mi spiace, Speria, purtroppo è finita! Io mi sento un po' confusa! Sì, anch'io! Cosa succede? Per Glimm di Rindina, Speria, hai visto? Ma è sulla casa di Baba! Fermi, ma dove? Sono ipnotizzate! Ho capito, è stata la torta! È un trucco di Baba! Serve una pozione per rompere l'incantesimo! Le Glimmys non resistono alla mia potente sfera ipnotica? Glimmys alla riscossa! Oh no! Che volete fare? Oh no! La puzione! Ho vinto io! Casa di Baba! Che facciamo qui? Glimtastico! La caduta di Baba le ha fatte uscire dall'ipnosi! Torniamo al Glimvillaggio! Preparerò dei deliziosi glimscotti come dono speciale! Sì, ma non quelle con le mare, d'accordo? Ossadara! Sì! Sì!